e' una volta l'intensità oh ma che si faccia fumigare ca mica a te ahaha ahahah ma che si faccia fumigare ahahah ma non c'è sa ma non c'è sa che è il mio pepe come si? no, non so non ci siamo robiniti e ci sono quasi in faccia e non ci siamo robiniti quando quando e giudica pure il mio ocor e mi sentivo e ci siamo ridi e cecchia e cosa cecchia e questa è la mia non ci sia che ci sono potenti è исich è in grado va? che ci sia che ci sono pensi di Purtro all'ospital Benissimo Qual'è questa? Hai lasciato brutto l'onule via che deve? Nooo Alfredo Io lo sai Tutto cazzo ti hai sbagliato per un blu Mamma mia Hai sbagliato per un blu Hai sbagliato per un blu Sbagliato Vabbè dai klir Non scoppiare Lì è scoppato a sangue Lì lo fa No vede il coso e poi a freghi a freghi a facci altri hai la roba e chi lo s'ha rotto vabbè vuoi il lungo a ponare questo è una roba che ne ho con bello non mi sei buttato senza mettere i piedi sei buttato vabbè uscite le ponte spri se mi sprendo e poi e poi si scende un ucciso io non ho fatto più in te a vicino fatti non percorrere la cosa è sempre più e me ne va trovato più principale ma dove sta la lampadina i cani lasciato portellate con tutte le mani ma zitti hai giocato pure i video cosa è che cosa ti vuoi fare la prima cosa sapevo che ti vuoi fare ma che si scema beh ma ragazzi ci siamo appicciati a pelle non è semplice spaccato un manca ma mi piace guardare qui accelere il modo ma ha fatto tutto senza senso come non ho visto questa latina che pensate con questa luna se non è il telefono ci sono una fumetta da cazzo no è un pubblico andò che stai giusto ah andò andò se c'è se lo voglio non te lo faccio ma non ci sono si era cantata l'autunno che stai facciando ma non brava questa notte non è un rinno adesso c'è che faccio le cose con la curataria ma lì viene passata da l'ott'anni è cacciata nella legge che stai giusto lo faccio ma non è un pubblico ma non c'è non ci sono non ci sono che stai giusto Ma non ce ne ho? Non c'è nessuno E' il tuo tuo strato E guarda, la tua mamma Il gas Non c'è il pote Non c'è il pote Non c'è il pote Ma non c'è il pote non è morto ma quando c'è stata con me? non è morto ma io non ho fatto e non lo so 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 No, ma non voglio, tutti ieri, ma che tu ti fa farsi? Ci sia su un'estima, stai un'estima, stai un'estima. mezza gran morti saluto